a un po' più avanti ci sono no perchè sto coglia stris vieni nel flutone d flutone d e con la pistolina salve beh infatti ho detto mi sono pazzo tu che io oh gas gas come si fa come si mette la mask quattro mettite la gomma pure se l'avete respirato poco quattro quattro ah H perfatto ah si può mirare a meno ma porco diavolo questa è la guerra vera ragazzi ma la gente vicina da corgi manco no ma la notte c'è chi no mamma mia come ho ucciso questo fatti vedere prima vero ok lo spawn l'abbiamo rotto facciamo un altro spawn nostro lo costruisco copritemi vuoletemi capi di trincera fatto perfetto no che spuscia no che spuscia no che spuscia Oh! Oh! Andiassi, credo Oh la mettevi! Adesso in atto, abbiamo messo in sicurezza la posizione! Ok, adesso da pensare Adesso in atto, ora! Adesso in atto, ora! Ma era come giusti, non passando nua giusti, non? Avanti! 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 Guardatevi le palle! Vendete la bomba! Infenderò il mio popolo! Dov'è uscito questo? Ho ucciso due volte la stessa persona ma... Ho ucciso due volte con lo stesso nome Questa è lì! Vado da Gennari! Schecchi nonni! Ma fa bucca a mamma! Uii! Aiuto! Ma ci si sdraia proprio, definitivo! Contro mello! Ragazzi! Ho messo tutto il caso! Taking. Ma lavora! Ma! Maap! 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 Okay! ragazzi dove siete la strada io che non mi tenisci sotto forza effetto la mia città di legno che si vedono sono stati si ho capito proviamo ad ammazzare capito ho capito chi sei tu? ma sei tu? ero sto costruendo il punto di spawn ragazzi a salire via addosso ora perfetto questo di spawn è fatto non si sconga una mitagliatrice ragazzi non c'è spawn da me se vuoi che puoi essere il mitagliere arriva l'aeroplano ma dai che bello quelle a con le ali questa è bella la mangiere è benvenuto cazzo sto merda mi parli pure ai nasi perciò lo spende spunto ma è boh sei che non più di mo ma di scese sa neanche palle via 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 e Non è un'escrita! Non è morto uno! Oti io! Vieni ma ti! Grazie! Vieni ma tego! Ok, con te chiesi! No, va dai! Ok, ok! Ok! Vieni ma tego! Vieni ma tego! Vieni ma tego! Vieni ma tego! Va bene, va bene nemmeno! Vieni ma tegoia! C'è il matto! Ecco! Esiste F!